Ciao i s i i i i i i i Ma guarda! Quella, vedi quella rotonda! Io ho prenduto tutti i cosi per fare una roba giusta. E non si chiacchi dentro! E non si chiacchi dentro! E non si chiacchi dentro! Ora sono ancora pulciosi! E saranno sverminati! E non si chiacchi dentro! E pure hanno cercato questi qua! Io li ho finchilati! E non si chiacchi dentro!